C'è per tenerla in campo di testa, Carnevale pressato, il Drabuano che lo anticipa, Sivilla tiro dalla distanza, quasi scusa subito questa faria, parte il secondo tempo. c'era lunga proiettare defendi però non riesce a conquistare palla a sponda di c'è anche il triplice fischio di questo incontro dunque di sette giorni fa contro la bastese il termolo invece non ce la fa passare in terra laziale